Ciao ragazzi, eccoci di nuovo qui ad affrontare un discorso abbastanza delicato. Che PC compro, quanto mi dura e quanto mi costa? Ecco, oggi cercherò di schiarirvi un po' le idee portandovi un confronto tra un PC vecchio, che sarebbe il mio purtroppo, i7 8700K, 32 GB di RAM a 3200 MHz, CL18 mi sembra, è un SSD NVMe 3.0, quindi Gen 3, contro un PC nuovo, quindi un sistema nuovo super aggiornato che vi ho portato nel video precedente. Se ve lo siete persi, vi lascio qui su nelle schede del video. Questo nuovo PC possiede un i7 12900K, quindi uno degli ultimi processori Intel, 32 GB di RAM DDR5, quindi dei nuovi banchi di RAM super costosi, a 5200 MHz, un SSD NVMe 4.0, quindi Gen 4, e una bellissima 3070 Ti ROG Strix dell'Asus. Quindi cosa ho fatto? Ho installato dei giochi su questo sistema nuovo e li ho testati in termini di FPS. Poi ho preso il mio PC, ho smontato la mia 1080 Ti. Ebbene sì ragazzi, il mio PC ha ancora una 1080 Ti. Nvidia. Se magari mi passassi qualche scheda video nuova, magari ci potrei costruire una bellissima build attorno. Che ne dici? Siamo d'accordo? Nvidia. Va bene, andiamo avanti, io ci ho provato. Quindi ho preso la 3070 Ti dal sistema nuovo e l'ho infilzata prepotentemente nel mio sistema vecchio e non ci voleva stare, mi diceva no, io il sistema vecchio non lo voglio. E io sono riuscito a mettercela lo stesso, così da verificare che un sistema vecchio come il mio fosse in grado di stare dietro a una scheda video di nuova generazione e che si verificasse o meno il famoso bottleneck. Questo confronto ci permetterà di scoprire se ne vale la pena spendere qualcosina in più per dei componenti un po' più performanti rispetto a una fascia più economica, perché qualcuno potrebbe dire spendo di meno, tanto fra 5 anni il computer è da buttare perché ci saranno nuovi pezzi che non saranno più compatibili tra loro e non ne vale la pena spendere di più. Per i test che ho fatto, fidatevi di me, sono tutti quanti in 1440p, che diciamo è lo standard di oggi. Quando qualcuno vuole assemblare un PC si punta a questa risoluzione. Il 1080 è roba del passato, il 4K è troppo dispendioso per adesso e quindi puntiamo al 1440p. Questa risoluzione l'ho adottata sia sui test del vecchio sistema che sul sistema nuovo. E anche le impostazioni grafiche nei minimi dettagli sono le stesse, uguali su tutti e due i PC. I test e i benchmark sono tutti quanti registrati con OBS. Siccome sono i primi benchmark, i primi test che faccio così approfonditi, mi sono usciti un po' decentrati rispetto al centro del monitor. Spero apprezziate ugualmente. Come al solito vi lascio qui in basso i capitoli, così potete skippare al gioco che vi interessa di più. I giochi ne ho testati 4: Fortnite, Warzone, Red Dead Redemption 2 e Cyberpunk. Sto provando in questi giorni anche Elden Ring, ma non ha senso portare i test di questo gioco perché sono bloccati a 60 e non si possono aumentare. Quindi vediamo insieme questi valori e alla fine tiriamo le somme.
Had to shoot at some kids picking through the woodpile. No respect. Let's go, boy.
Lancio di equipaggiamento alleato. Il gas vi è quasi addosso. UAV nemico attivo. Ok, ci siamo ragazzi. Abbiamo visto che gli FPS di questi 4 titoli siano molto simili tra di loro su entrambi i sistemi. Comunque, in linea di massima abbiamo una differenza tra il vecchio sistema e il nuovo sistema intorno ai 10 FPS, con la stessa scheda video. Ne possiamo dedurre che spendere di più per dei componenti come ad esempio un processore, delle RAM, una scheda madre più performanti, quindi più costose, ci permetterà poi in futuro di ringiovanire il nostro PC, cambiando solo ed esclusivamente la GPU. Al contrario invece, se dovessimo scegliere dei componenti economici, difficilmente riusciremo a raggiungere gli stessi risultati. E comunque non parliamo di un ringiovanimento di un paio di anni, perché il mio sistema ha ben 5 anni. Io lo comprai nel 2018, ma i componenti che vi ho elencato all'inizio del mio PC sono stati presentati nel 2017, quindi parliamo di ben oltre 5 anni di differenza tra il vecchio sistema e quello nuovo. Ecco che nel momento in cui qualcuno mi dovesse chiedere quali componenti o quali PC comprare e quanto spendere, io di certo sconsiglierei subito sistemi economici, ma punterei sicuramente a qualcosa di più dispendioso e più performante che garantirebbe un'aggiornabilità duratura nel tempo. Adesso abbiamo su per giù capito che cosa dobbiamo fare quando acquistiamo dei componenti per PC. Vi lascio una guida sui consigli degli acquisti su dei PC da 1000 euro, 2000 euro e 3000 euro che ho fatto qualche mese fa, ma che sono ancora validi, e ho aggiornato anche nell'ultima configurazione da 3000 euro, ci ho messo dentro una 3080 Ti perché è scesa di prezzo e adesso si trova, diciamo, in linea con l'MSRP di Nvidia. Quindi vi consiglio di andarlo a vedere se state cercando di comprare o di assemblare il PC. Vi ricordo di seguirmi anche su Instagram per gli aggiornamenti in tempo reale. Vi chiedo di lasciare un bel mi piace a questo video, iscrivervi al canale e attivare la campanella delle notifiche. Noi ci vediamo in un prossimo video e dovrebbe essere un video che riguarda la costruzione e la realizzazione di questa stanza. Quindi dovrebbe essere la parte 5. Sì, di come realizzo da zero la gaming room. Io vi saluto. Ringrazio gli ultimi iscritti che siete stati più del solito, grazie mille, e ci vediamo in un prossimo video. Ciao ragazzi!